Dunque, per quanto riguarda questo esercizio qua, noi dobbiamo risolverlo con la proprietà delle potenze e ci dobbiamo aspettare appunto che esca questo risultato qua. Beh, innanzitutto andiamo a ripassare quelle che sono le proprietà delle potenze, ossia nel momento in cui io ho una certa base A, supponiamo che questa abbia un certo esponente che chiamo con n. Successivamente supponiamo che questa a elevato alla n sia moltiplicata per un'altra a elevata però alla m. Quindi da notare che quello che c'è qui è la stessa identica cosa, quello che cambia invece è questo qui. Ma potrebbe anche non cambiare, essere lo stesso. Però vediamo che comportamento ha tutto ciò. Beh, il risultato di questo, secondo la mia proprietà delle potenze, è che io posso conservare la stessa identica base, quindi la mia A, ma che cosa succede al numeratore? Devo mettere necessariamente n più m, ossia banalmente vado a fare la somma degli esponenti. Questo discorso adesso si ripete nel caso in cui io abbia una divisione, quindi supponiamo che questa volta ci sia una divisione, anziché fare la somma, dovrò fare la sottrazione tra i vari esponenti, quindi fare a alla n meno m. Ultimo ingrediente è quello in cui io non ho più una situazione di questo tipo, ma ho sempre la mia base a, che non solo è elevata alla n, ma è elevata anche alla m. Quindi parentesi e ci aggiungo m. Si conserva sempre la stessa identica base e si va a moltiplicare n con m. Ok, una volta che tutte le regole quindi sono chiare, dobbiamo cercare di applicarle a questo esercizio qua. Quindi qua che cosa succede? Per quanto riguarda questa parentesi, allora questo 3 andrà a moltiplicare questa x, quindi avrò 5 elevato alla 3x. Per quanto riguarda invece il primo lo lascio così come sta al momento, e per quanto riguarda il 5 che c'è sotto, beh il 5 che c'è sotto mi dice semplicemente che devo sottrarre 1, perché in realtà anche se qui non c'è niente, posso sempre immaginare che sia elevato alla 1, non cambia niente. E allora che cosa succede? Siccome sta a frazione, sta a diviso, questo mi ricorda la proprietà in cui io devo andare a sottrarre l'esponente. Se diciamo questa cosa può essere poco convincente, c'è anche un altro modo di riguardare le cose, che già che lo aggiungo a queste proprietà qua. Se io ho 1 fratto a, allora posso riguardare il tutto come a elevato alla meno 1. Che cosa vuol dire questo? Che in caso di potenza negativa la posso ribaltare come frazione e viceversa, nel caso di frazione posso ricondurmi ad avere tutto come una potenza. Allora questo si traduce nel mettere qui di fianco non avere più fratto 5, ma avere per esempio 5 elevato alla meno 1. Vedendo la cosa in questo modo adesso è diventato più facile, perché adesso si tratta di andare a sommare tutto, cioè come se io qui, siccome qui c'è il per e noi abbiamo detto che qui in mezzo ci deve essere la somma nel caso del per, allora mi basta scrivere 5 e andare a ricopiare tutti i possibili esponenti, quindi 1 meno x più 3x meno 1. A questo punto la mia attenzione non si sposta più sul 5, ma direttamente sull'esponente, cioè io adesso posso lavorare semplicemente con l'esponente, posso andare a semplificare come se fossi in un'espressione algebrica normale, questo 1 con questo meno 1 e posso andare a sommare questo meno x con questo più 3x per avere quindi un risultato di 5 elevato alla 2x che guarda caso è proprio il risultato che io volevo trovare. Quindi adesso mettiamo tutto insieme e questo è, diciamo, non solo l'esercizio ma anche tutte le regole che ho utilizzato dietro. Quindi adesso vediamo quest'altro esempio. In quest'altro esempio che cosa vediamo? Che purtroppo non abbiamo la stessa base da tutte le parti. Però questo esercizio in realtà è fatto apposta per vedere come ce la caviamo con quelle che sono le tabelline, perché il 16, che cos'è il 16? Da sempre sappiamo che il 16 per esempio lo possiamo rivedere come 4x4, 4x4, 16 oppure 2x8, insomma. Ci sono tanti modi, ma qual è il modo che bisogna utilizzare per vedere
questo 16 adesso, che a sua volta io posso scomporre in 2 per 2 e poi ancora in 2 per 2. Quindi in totale quanti 2 abbiamo? Ne abbiamo 4. Ecco quindi che il modo giusto di vedere il 16 è vederlo scomposto in fattori che sono primi. E quindi noi possiamo riscrivere adesso 2 elevato alla x più 1 per 2 elevato alla 4. A questo punto andiamo a riapplicare le proprietà viste precedentemente e quindi devo semplicemente sommare i loro esponenti. E quindi verrà 2 alla x più 5, che è proprio il nostro risultato. Allora, per quanto riguarda quest'altro esempio, abbiamo da aggiungere magari un'altra regoletta. Perché? Perché effettivamente non abbiamo trattato le radici fino adesso, ma bisogna ricordarsi che in fin dei conti le radici che cosa sono? Sono semplicemente delle potenze, ossia nel momento in cui io qui ho una certa radice che avrà un suo esponente n. Ora in questo caso ad esempio c'è radice ma non c'è nessun numero, perché quando non c'è nessun numero si sottointende che la radice sia quadrata. Ora qui noi rimaniamo sul generico e mettiamo n. Sotto mettiamo sempre il nostro argomento a e noi possiamo rivedere il tutto come a elevato alla 1 fratto n. Quindi che cosa sta dicendo in realtà questa espressione? Che nel momento in cui io ho una radice, in realtà l'esponente della radice deve andare a dividere gli altri esponenti che ci sono. Quindi applicando questo discorso al nostro caso, che vuol dire? Vuol dire che in realtà qui noi è come se avessimo 3 elevato alla 2x meno 1 fratto 2. Quindi questo 2 me lo sono portato al di sotto dell'esponente che normalmente ha quel 3. Mentre poi di fianco ho sempre 3 alla x. Quindi vediamo adesso come possiamo lavorare su questo pezzettino qua. Beh, abbiamo diviso 2, facciamolo. Quindi come avere 3 alla 2x fratto 2 meno 1 fratto 2. Ma in questo caso il 2 va a semplificarsi con l'altro 2. Poi non dimentichiamo sempre questo 3 alla x che viene moltiplicato di fianco. Allora a questo punto che cosa c'è rimasto? C'è rimasto 3, poi ricordiamo la regola che dobbiamo andare a sommare il tutto, quindi abbiamo x meno un mezzo più x, quindi siamo arrivati qui in cui abbiamo 3, quante x ne ho? Ho 2x, quindi 2x meno un mezzo. E questo qui dovrebbe essere il nostro risultato, che non ho scritto, ma appunto il risultato è 3 alla 2x meno un mezzo. E questo diciamo, sì lo so che è per capire, ci mancherebbe, diciamo semplicemente l'esponente della radice si va a mettere sotto l'esponente normale, chiamiamolo normale, cioè questo qui no è il nostro esponente diciamo tra virgolette normale, quello che uno vede normalmente, invece questo fatto della radice è un po' nascosto diciamo, ma in realtà il tutto poi è esplicitato da questa formula qua che ti dice guarda la radice serve appunto per dividere l'esponente. Ok. Esempio numero 4, alla luce di quanto fatto prima, qui ci accorgiamo immediatamente che purtroppo noi non abbiamo le stesse basi, nel senso che qui c'è un 27 e qui c'è un 3. Quindi come ci si comporta in questo caso? Beh, in questo caso bisogna assolutamente andare a riconoscere che il 27 sta dentro la tabellina del 3 e che quindi in realtà questo 27 uno come lo può scrivere? 27, se uno lo va a scomporre tutto, iniziamo a fare una divisione per 3. Beh, se divido per 3 mi esce 9. Poi se divido ancora per 3 mi esce 3. Se divido ancora per 3 mi esce 1. In questo modo ho scoperto che in realtà il 27 altro non è che il 3 alla 3. E allora questo che cosa mi suggerisce? Che in realtà questo 27 elevato alla x io lo posso rivedere come 3 elevato alla 3 e poi elevato alla x, cioè facendo in questo modo io non ho cambiato nulla, sono andato semplicemente a riscrivere il 27. Poi qui mi comporto come sempre, quindi semplicemente vado a ricopiare, mentre qui adesso si fa il giochino che abbiamo fatto prima, cioè questi qua si vanno a moltiplicare tra di loro e quindi che cosa ho? Ho 3 alla 3x diviso 3
alla 2x. A questo punto ho la divisione, quindi sottrazione degli esponenti, e quindi ho 3 alla 3x meno 2x, il tutto uguale quindi a 3 alla x, che è proprio, diciamo, il risultato che noi stavamo cercando. Vogliamo risolvere questo esercizio e vogliamo applicare le proprietà delle potenze che abbiamo appena visto. Come facciamo? Qui ci sono più modi di procedere. Facciamo con questo metodo qua. Noi in questo momento, se guardiamo questa cosa qui e questa cosa qui, ci ritroviamo nel caso in cui in realtà noi abbiamo una radice diviso un'altra radice. Ecco che qui possono intervenire diversamente le proprietà delle potenze. Perché? Perché io posso ricordarmi questa proprietà delle potenze in cui se io ho A per B tutto elevato alla n, equivale ad avere A alla n per B alla n, ossia questo n qua è andato a distribuirsi in testa alle lettere. Beh, posso rivedere la cosa al contrario, perché di fatti, vabbè, se c'è la moltiplicazione piuttosto che la divisione non cambia niente. E oltretutto, rivedendo questa cosa qui in termini di potenze, abbiamo A alla 1 diviso 2 diviso B alla 1 diviso 2. Allora, secondo questa logica qua, io posso andare a raggrupparmi tutto, cioè ad avere A fratto B tutto elevato alla 1/2. Qual è il vantaggio di fare tutto ciò? Alla luce di quanto appena detto, se noi andiamo a riadattare il tutto qui, è come se noi avessimo adesso 2 alla 3x più 1 diviso 2 tutto elevato alla 1/2, ma in realtà era anche tutto elevato alla 4. E allora già qui si può capire il vantaggio, perché adesso andiamo direttamente a semplificare questo 2 con questo 4 e qui mi rimane 2. Poi qui dentro, ancora proprietà delle potenze, beh, siccome qui è come se ci fosse 1, posso andare a sottrarmi questo 1, quindi qui si semplifica. E adesso il gioco è fatto, perché che cosa è rimasto? È rimasto semplicemente 2 alla 3x poi elevato alla 2, e quindi questo mi dà 2 alla 6x. E questo qui è proprio il risultato che io stavo cercando, 2 alla 6x, quindi in pochissimi passaggi, 1 e 2, siamo arrivati alla soluzione, però appunto avendo ben compreso quali siano le basi dietro le proprietà delle potenze. Allora, abbiamo quest'altro esempio quindi che vogliamo risolvere e andiamo a guardare il risultato. Noi qui notiamo che c'è la presenza di una x, ma anche nel risultato c'è una x. Allora, che cosa vuol dire questo? Che essenzialmente questi due dovrebbero fare 5 in qualche modo. Andiamo a vedere se questo è possibile. Allora, il primo diventa 5 alla x fratto 3. Il secondo, come diventa? Diventa, allora il 25 lo devo convertire in 5 al quadrato. Poi questo 2 è elevato alla x, ma c'è anche la presenza della radice cubica, quindi dobbiamo dividere tutto per 3. Quindi noi adesso che cosa abbiamo? Che queste due cose adesso si devono moltiplicare, queste due, e quindi ho 5 alla 2 terzi x. Da questa parte ho sempre 5 alla x terzi, però che cosa succede? Che quando vado a sommare io avrei 5 alla 1 terzo x più 2 terzi x, e questo come risultato mi dà 5 alla 3 terzi x, che fa 5 alla x, quindi non mi trovo con il risultato che mi hai dato, perché tu mi hai detto guarda deve uscire 5x, ma 5x è una cosa, 5 alla x è un'altra cosa. Oltretutto non è che questa x allora a questo punto intendevi che fosse un per, perché se no non ha senso. Fammi vedere il libro, vedi che è diverso, diciamo, da come l'hai scritto tu, perché innanzitutto qui allora non c'è questa x, vedi? Io infatti ti ho chiesto più volte, ma è una x o è un per? Perché insomma non si usa più, diciamo, il per così.
Però oltretutto mi hai dato anche il risultato sbagliato a voce, perché tu non devi dire 5x, ma devi dire 5 alla x. Questo però purtroppo, però ci siamo, cioè io ho capito che doveva essere così, perché svolgendo il tutto mi è uscito questo, 5 alla x. In effetti quindi è come se questo qui non ci fosse. Quindi attenzione che ormai, diciamo, come devo dire, bisogna perdere l'abitudine di indicare la moltiplicazione con la x, perché altrimenti ci si va. Sì, diciamo, vabbè, la x è da evitare in ogni modo. Se i punti non si vedono, magari si rimarcano, ma addirittura si possono mettere, perché quando qui in mezzo non c'è nessuna operazione, si sottointende ormai che ci sia un per. Ormai questo, diciamo, dalle scuole superiori deve essere chiaro. Qui in mezzo noi vogliamo il per. E poi altro, diciamo, errore, lo dico perché, diciamo, è effettivamente un errore. Dire 5x vuol dire 5 che moltiplica x, ma dire 5 alla x è tutta un'altra storia, perché vuol dire 5 elevato ad una certa potenza. Non è che una, diciamo, moltiplicazione diversa la potenza, perché la potenza vuol dire fai 5 per 5 per 5 un certo numero di volte, quante volte? Qui puntini puntini 5, un certo numero di volte x. Dire invece 5x equivale a dire un'altra cosa. Vuol dire proprio un'altra cosa, vuol dire 5 più 5, puntini puntini, quante volte per x volte, cioè è un'altra, diciamo, è un'altra storia. Quindi effettivamente ora, riguardando tutto l'esercizio per bene dall'inizio alla fine, la storia è questa, la ripetiamo. Noi avevamo questa qui e questa qui. Ma queste due cose quindi si possono vedere in maniera più semplificata, quindi andandole ad analizzare termine a termine, per ottenere poi questo 5x. Ma allora a questo punto, dal momento che il testo dell'esercizio è un altro, cioè io mi posso adesso avvalere di questo testo dell'esercizio, beh allora posso anche comportarmi in maniera diversa adesso, perché so ora con certezza che questo è l'esercizio, quindi direttamente io posso andare a raccogliermi la radice cubica fuori, quindi mettendo 1 fratto 3 fuori. A questo punto dentro mi rimane 5 alla x per, equivale lo stesso discorso di prima, quindi 5 alla 2, però facendo in questo modo arrivo prima alla soluzione, perché a questo punto avrei 5 alla 3x diviso 3. È chiaro quindi che il 3 va via col 3 e mi rimane immediatamente 5 alla x, che è il risultato che io volevo. Quindi meno male, diciamo tra virgolette, che è uscito questo dubbio, perché appunto un errore comune è quello di confondere ancora le moltiplicazioni con le potenze, cioè il fatto che la x non stia qui di fianco ma stia sopra cambia tutto, e quindi diciamo in seconda battuta avrei fatto meglio l'esercizio in questo modo. Puoi vedere, diciamo, che ci sono meno passaggi, perché appunto io vado a trattare la radice che sta su due cose, la vado a trattare direttamente come se fosse un'unica cosa da subito, e quindi mi risparmio un po' di passaggi. Quindi in totale, diciamo, questo è tutto l'esercizio. Quindi per quanto riguarda questo esercizio ci ritroviamo in una situazione in cui non ci eravamo mai trovati prima d'ora. C'è una sottrazione in mezzo alle potenze. Quindi come vado invece a crearmi una potenza come quelle di prima? Beh, e qui devo utilizzare la tecnica del raccoglimento. In che modo? Devo innanzitutto cercare di rivedere questo 2 alla x più 3. Quindi vado a riscriverlo come 2 alla x per 2 alla 3. Se facciamo in questo modo, ovviamente non stiamo facendo nulla di sbagliato, stiamo semplicemente tornando indietro rispetto a quelle che sono le proprietà delle potenze, perché le possiamo usare anche per tornare indietro. Cioè normalmente noi eravamo in questo caso prima e volevamo arrivare a questo caso qui in cui facevamo la somma tra i vari esponenti, invece no, questa volta vogliamo utilizzare questo stratagemma. Perché? Perché qui pure abbiamo 2 elevato alla x, e allora adesso
mi scatta la lampadina. Perché? Perché adesso inizio a vedere due cose che sono uguali. Cioè inizio a vedere questo qui che è uguale a questo qui. Ah, e allora se sono uguali io posso andare a fare il raccoglimento. Quindi posso dire 2 alla x, parentesi, cosa mi rimane adesso? Beh, se sto togliendo questo, ovviamente mi rimane 2 alla 3. Ma se qui tolgo tutto, non è che rimane 0, come molti fanno e sbagliano, no, perché posso sempre pensare che di fianco ci sia moltiplicato per 1. Moltiplicare per 1 vuol dire non fare niente, quindi però intanto ce lo metto perché molti pensano che quando raccolgo poi lì rimane 0, no, lì rimane 1. Quindi mi rimane meno 1, chiusa parentesi. A questo punto mi ricordo che 2 elevato alla 3 vuol dire 2 per 2 per 2, 3 volte, quindi 2 per 2 fa 4, per 2 fa 8. Quindi ho 2 alla x che moltiplica 8 meno 1. Ma 8 meno 1 ovviamente fa 7, quindi ho 2 alla x per 7, che è proprio il risultato che io stavo cercando. Il risultato è 7 per 2 alla x, ma ovviamente non cambia niente perché la proprietà commutativa della moltiplicazione mi dice che io, se cambio l'ordine della moltiplicazione, appunto il risultato non cambia. E quindi questo è tutto il mio esercizio.